piacere a Legnago, in provincia di Verona, nella Bassa Veronese, in occasione dello Legnago Street Food, questo appuntamento che congrega un sacco di tradizioni, sia quelle italiane, dislocate un po' in tutto il nostro stivale, e sia anche quelle estere, perché c'è il ristorante spagnolo, c'è il ristorante argentino, insomma veramente un purpurì di buon mangiare per strada che cureremo insieme a te. Allora, siamo qui in centro a Legnago in occasione di questo street food, abbiamo anche l'amico degli arrosticini, come ti chiami? Giovanni di Cosimo, però io lavoro per Bizzi l'Arrosticino. Bizzi Arrosticino, che però gli arrosticini sono dell'Abruzzo, no? Gli arrosticini sono abruzzesi, Tu certo. hai un accento un po' più romanesco, no? Io sono di Roma e i principali adesso abitano a Cisterna di Latina, però sono abruzzesi loro, sono di Alfedena. Allora, senti, ricordiamo cosa c'è in un arrosticino. In un arrosticino c'è la carne di pecora, ovino adulto, diciamo, c'è l'ovino adulto, poi ci sono anche arrosticini di maiale, perché a alcuni non piace la pecora, logicamente. Però il vero arrosticino è di pecora. È di pecora, certo, poi adesso gli altri sono diventati tutte varianti, diciamo. Ma un arrosticino vegano potrebbe esistere? L'arrosticino vegano io penso che esiste, però io non so come farlo. Va bene, ti ringrazio. Come si fa a fare l'arrosticino vegano? Questo è un mistero che lanciamo ai nostri telespettatori. No, ma è la stessa cosa che fai delle verdure alla griglia e tutto il resto. Va bene. Però ecco, come fai la carne alla griglia tutto il resto, però l'arrosticino rimane l'arrosticino. Bene, ti ringrazio, buon lavoro e buoni arrosticini. Grazie a te. Come ti chiami? Alessio. Da dove venite? Da Novara. Veramente tutta l'Italia che gira qui allo street food. Cosa proponete voi, i nostri amici di Legnago? Noi proponiamo hamburger di Fassona 100% piemontese e birre artigianali provenienti da tutta Italia. È bellissimo. Solo questo. birre artigianali. Mi fai un bel ne alla piemontese? Ne? È perfetto. Lo street food non è solamente Italia, ma è anche tutto il mondo. Ad esempio siamo in uno stand argentino insieme a... Gretel. Allora, Gretel, cosa ci proponi quest'oggi? Allora abbiamo la grigliata mista di cui costine di manzo, sottopancia di manzo e salsiccia, poi abbiamo il panino con la carne, panino con la salsiccia, patate fritte, empanadas, cose tipiche argentine. Esatto, tutte cose molto, diciamo, per mantenere una linea sana. Bravo. Poi dicono perché si innamorano degli argentini? Come? Guarda che occhi che ha, è incredibile. Va bene, io ti ringrazio, fai un saluto ai nostri amici. Ciao, ci vediamo e vi aspettiamo qua allo street food. E si parla anche pugliese qui a Legnago, grazie a questo nostro amico, come ti chiami? Io mi chiamo Luigi Vassala della Pucceria d'Alvassa. Oh, che bello, allora raccontaci com'è la puccia, che cos'è la puccia? La puccia è, diciamo, un pane pugliese esattamente del Salento, giù nella Bassa Puglia, diciamo nella zona di Lecce, Taranto. E io quello che faccio qui è direttamente con l'impasto, con cottura sul posto, con l'impasto antico, con la rimacinata di grano duro dentro, con la farina naturalmente, e fare la cottura direttamente qui sul posto con l'imbottitura del prodotto. Diciamo proprio come si faceva una volta. Uguale come si faceva una volta, naturalmente abbiamo sui forni e sul track, diciamo, portiamo la qualità anche da queste zone. Bene, qui. Perfetto, benissimo. Fammi un saluto a tutti coloro che mangeranno la tua puccia, vai. Bene, io saluto tutti e spero che ci venite a trovare e che direte un attimino la vostra sul mio prodotto, sul prodotto pugliese che stiamo portando, diciamo, in tutta Italia. Grazie a voi tutti. Allora, siamo insieme a Roberto qui nello stand di Palermo, ma sei siciliano veramente? Io sono palermitano, non siciliano. Ah, ecco, sono due cose Ci diverse. tengo a Quindi dirlo. anche questo stand non è siciliano, ma bensì palermitano senza l'R, palemmita con due M. Palermitano. Allora, cosa possiamo mangiare? Allora, sicuramente abbiamo tutta la tipologia di salato, quale praticamente la cosa più importante, cioè il panino cameusa. Comeusa. Poi abbiamo le sarde a beccafico, sono un involtino di sarda con all'interno il pangrattato, l'uva sultanina, i pinoli e il succo d'arancia. Questa è una tradizione, una ricetta antichissima, la quale ci teniamo a portare in giro per tutta l'Italia e anche all'estero. Pane e panelle, appunto questa farina di ceci con all'interno il prezzemolo e fritte.
Poi abbiamo anche i cazzilli, queste crocchè di patate con all'interno sempre prezzemolo e menta. E poi arriviamo all'arancina. L'arancina ovviamente a Palermo è femmina. È arancina. E la facciamo di 3 tipi. A ragù, che è quella classica, prosciutto e mozzarella, e la versione vegetariana che ho cominciato a portare in giro, io sono stato il primo, con la melanzana, alla norma. Ottimo. Senti, ma dato che sei così appropriato su quello che riguarda la cucina, che vino associamo a tutti questi piatti che mi hai detto? Io ho 3 cantine che ci tengo a portare perché ho conosciuto personalmente appunto i titolari, e c'ho il Corvo, un Nero d'Avola, la ditta Cusumano, sempre Nero d'Avola, e poi Rapitalà. Sempre della ditta Cusumano ho praticamente il bianco, è uno Chardonnay in solia. Quindi bianco o rosso è la stessa cosa? Rosso, L'importante è che sia bello tosto, come dire. Siamo abbastanza tosto. Benissimo, fammi un bel saluto palermitano a tutti i palermitani. Ciao a tutti figliocci, ciao! Qui insieme a? José. Cos'è? Con la I lunga? Sì. Vero, tu sei spagnolo verace? Sì, di Madrid. Di Madrid? Di Madrid. Quindi quest'oggi qui a Legnago tu cosa proponi? Cosa puoi proporre? Per questo Legnago una buona paella, Una paella. anche la buona sangria spagnola. Esatto, senti, ma gli ingredienti segreti so che non si possono dire, ma generalmente come realizzi tu questo piatto? Piano piano, con mucho amore. Insomma, ingredienti qualcheduno lo puoi dire, no? Sì, riso, gamberi, cose. Non la racconta giusta. Senti, allora tra un po' c'è la finale di Champions, chi è che la vince? Solo Dio lo sabe, pero yo voy a Madrid, siempre a Madrid. Sì, Va bene, grazie, fammi un bel saluto madrileno, vai. Muchas gracias por todo, que Dios lo bendiga, chicos. Sta mangiando cosa di buono? Gli spezzettini e il pane. Questi sono praticamente gli arrosticini. Sì. Devo dire che mi sembrano di suo gradimento, l'ho vista molto impegnata. E anche Molto buono. Molto buono. E anche dietetico, no? Sì, insomma, abbastanza. Perché dicono che la carne di pecora non faccia ingrassare, non so se lo sapeva questo. No, non lo sapevo, invece è molto buono comunque. Bene, vi faccio un saluto con gli occhi di ghiaccio. Ciao. Allora, Massimiliano Pignatta, che in questo momento si sta, diciamo così, sorseggiando un buon rosso. Un buon rosso Che della tipo? Toscana. Della Toscana. Tutto di un fiato? Tipo come No, io l'aria? me lo sorseggio perché ho la carne là pronta da bere. Ah, ok, Da quindi mangiare, carne, scusa. bicchiere di vino e siamo perfetti. Esatto. Cosa manca in questo momento? Niente. Siamo a posto così? Sì. Bene, un saluto, grazie. Arrivederci. AD2 SRL, ristrutturazioni, manutenzioni di immobili commerciali, condomini ed abitazioni private, con la soluzione di chiavi in mano, operando a Treviso e nelle province di Padova, Vicenza, Pordenone. Agenzie Pratiche Autonova, sin dal 1978, anno di apertura dell'ufficio di Spersiano, e poi nel 1985 la sede di Pieve di Soligo. La filosofia che ci contraddistingue risponde a 2 semplici parole: serietà e competenza. Carniato & Co, rivendita edile, oltre ai tradizionali materiali per l'edilizia, è specializzata nella riqualificazione strutturale ed energetica degli edifici, nel cartongesso, nelle pitture edili. Siamo a Ponzano Veneto e a Silea. Finalmente a Legnago, alla Casa della Tenda, in Viale dei Caduti numero 6, Sleep Planet e Bed in Italia. Solo per questo mese, promozione materassi. Vieni a provare il tuo materasso, studiato su misura e prezzo. Con Team Decorazioni, con materiali eccellenti a rispetto dell'ambiente, offriamo una pluriennale esperienza nella verniciatura, tinteggiatura e decorazione di qualsiasi immobile, anche di prestigio. Installazione tende da sole, controsoffitti, posa parquet. Dal 2011 a Cassola, centro commerciale Cosma Center, 7000 metri quadri dove puoi trovare le migliori marche in articoli per la casa, giochi, articoli da regalo, arredamento interno. Inoltre ti offre un reparto di 3500 metri quadri tutto dedicato all'arredo esterno, dove puoi trovare un vasto assortimento nell'arredo giardino, piscine, gazzelli, mobili, accessori e tutto per il campeggio. La qualità a un prezzo unico. A Favero Veneto, esteticamente Beauty Concept, rappresenta nel panorama dei centri estetici del Veneto l'eccellenza, unendo i trattamenti più semplici alle tecnologie più avanzate, eseguite da un team di alta professionalità. Trattamenti beauty classici, trattamenti benessere, nail art, specializzazioni viso-corpo, per soddisfare tutte le esigenze in tema di benessere ed estetica. L'agenzia immobiliare Epicasa di Roberto Buosi è presente sul mercato immobiliare di Treviso Nord dal 2004. Servizi di assistenza di compra-vendita immobiliare, valutazione gratuita degli immobili, stesura contratti di locazione residenziali e commerciali.
Alegnago Kinesis, centro di rieducazione, fisiokinesiterapia, poliambulatorio specialistico, con tecnologia all'avanguardia e personale medico qualificato. Garantiamo un servizio eccellente rieducativo, preventivo e mantenimento, oltre che ambulatorio specialistico. Maco 2L SRL, specializzata nella produzione e vendita di macchine tradizionali per legno, combinate, seghe circolari a nastro e molto altro. Forniamo inoltre ricambi e assistenza per la Sicar Furore. Venite a trovarci a Cerea, la tua passione per il legno comincia da qui. A Val Samoggia, Plastic Extruding SRL è leader nel settore ed è fornitore ufficiale di società riconosciute a livello mondiale. Realizziamo profili su disegno del cliente, fornendo assistenza dalla realizzazione allo stampo. A Carpi di Villa Bartolomea, Nicola Impermeabilizzazioni, coperture civili ed industriali, impermeabilizzazioni, ripristino coperture e strutture in legno, rimozione e bonifica amianto, isolamenti termici, pavimenti galleggianti, sistemi per tetti fotovoltaici.